Ogni notte e ogni bimbo lo sa, in ogni casa del mondo il buffo omino verrà, dai grandi occhioni e dal buffo aspetto, sveglia ogni bambino con un tenero buffetto. I bimbi si svegliano e davanti al loro letto l'omino li rallegra facendo un bel balletto, i bimbi ridono, lo trovano divertente, ignari di chi sia l'omino veramente, che simpatico omino, un vero mattacchione, ma vi dirò un segreto, è proprio un gran fifone. Perché l'omino ha paura, ha paura della luce, e la bianca grande luna tanta ne produce, la luna lo indebolisce, molto lo infastidisce, e schioccando le dita la luna, puff, sparisce. Il mondo è al buio, i bimbi han paura, così l'omino rivela la sua natura oscura. Il bimbo non può urlare, è troppo spaventato, ma l'omino lo sa, che il finale è arrivato. Oh bimbo mio, disse il buffo omino, per me è giunto il momento di fare uno spuntino. Il mondo sta dormendo e un altro bambino se ne va, e quando il sole sorgerà, la notte se ne andrà. Ogni bimbo, lo sa, in ogni casa del mondo, il buffo omino verrà, e quando il mondo si imbrunisce e la luna svarirà, l'omino agirà tra le sue fauci, un altro bambino sparirà. Svarirà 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 Svarirà